Ehm non ti devi fermare Ah ma perché prendi i mali da qui? Devi già andare via da qua Non fai Max vai giù o ti devo tirare giù? Non si muove neanche a morire Non devo fare la scimola che scima Sono stato preso Cacca madonna Ho stortato il freno qui Ah va via C'è che provo il prima Prima è meglio E' troppo lunga Se devi andare in seconda devi partire dal basso Guarda che Tetto lì eh Se cado a basso mi fermo No no vai qua E dove vuoi andare di qua? Non ci passi, passi dal sentiero da parte Uno, due e tre Allora Devi farla tutta di fila E' una cazzata E' una cazzata E' una cazzata Guarda che c'è Guarda che c'è E' una cazzata E' una cazzata Un, due e tre Vai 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 Sento Oh Vai, vai Arrivi qua, cazzo, non vai, non parti, cazzo Non sai che fare La tiriamo su, la tiriamo su E con tuo Tappela Aia, cazzo, non ce la faccio neanche stare in piedi Dai, che questa qua, io la provo anche ma si imbizzarrisce sicuro Fai il sentiero Giuseppe? O te la finirò su? Proviamo a tirarla su e basta? Sì, sì, da sto qua Fin dove vado, vado, dai Qua magari ce la faccio io No, da lì fa una fatica bestia Provevo che questo povero che mi si imbizzarrisce Sa come va Per quella che non si è abituato Hai visto quando siamo andati là a San Lucio Che ho preso quella dal Fausto Cioè io là gli ho dato E' andata su troppo E' cattiva, eh La moto è cattiva, sono io che sono buono Quale cazzo Vai sopra lì Giuseppe, lì Sì, sono io che sono buono Sì, è un po' di farce, non è un po' di farce, non è un po' di farce. Siamo proprio pensionati. Ma siamo proprio pensionati. Ma perché siamo venuti di qua? Allora. Ok vabbè ma che sono ma è zero in prima in prima l'ho fatta ma dove ti avevamo portato ma che spettacolo ma sono i bestemmi ad andare in giù ma perché sono passato di qua ma chi me l'ha fatto fare di qua si arriva a piedi ma arriva